Amico mio ti salutiamo, tante grazie lo sai per l'accoglienza, contenti siamo quando ti troviamo, sei una persona di gran intelligenza e noi tutti gli amici salamiamo, purché lontana l'è la conoscenza, tranquillo staci c'è un gran valore, io ci vorrò ma ti porto nel cuore Tu sei venito, fammelo i favori, è giusto ne sarà di gradimento, ringraziamento lo faccio di cuore e ognuno sa di noi, resta contento, alla signora guarda già i rossori, quel che ci detto ha preso il sopravvento ma dirti verità noi questi siamo e a tutti insieme sai li ringraziamo Pasquale Lascio Pasquale, non lo forreclamo Fatalità che è stato quel destino Anche una volta il ballo, dico l'amo, ma tu sei un certo dico ballerino Ancora la bicicletta non la vendiamo, perché è lungo amico l'enco il cammino Pigliati una ragazza, belle cinella e porta la falla alla sentinella Ciao Ciao Quando la... domani Ciao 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 Ciao